Non passa spesso. No, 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 c'è un buco di tanto tempo. Un solo passeggero che ha perso il treno delle 11:20 attende con rassegnazione quello che passerà ben 2 ore dopo. Poteva andare peggio, mezz'ora prima, sul treno in senso opposto, non è salito né sceso nessuno. È una scena quotidiana di tarda mattinata alla stazione Porta Ovest a Oriago di Mira. 600 posti auto il parcheggio, 7 le auto in sosta, l'edificio ferroviario completamente chiuso e già fatiscente. Se uno che deve andare in bagno non può andare manco in bagno. Qui è tutto chiuso. E se uno va a finire per terra e io mi sento male, nessuno mi aiuta, io ho voglia di fare i 113, non so a chi. È una triste fotografia di incompiuta, quella che oggi raccontano i consiglieri regionali del Partito Democratico, mentre il governatore Zaia inaugura la Valdastico Sud. Questa è la metropolitana di superficie, un progetto del 1990. A distanza di 25 anni siamo ancora con un'incompiuta che rappresenta l'inefficienza della programmazione veneta. Avviati i lavori nel 2001, ad oggi con oltre 600 milioni spesi non è completata neanche la prima fase delle 3 previste. 9 gli interventi non ancora realizzati per un valore di 70 milioni di euro. 30 invece i milioni che la Regione dovrà versare alla società Net Engineering per i contenziosi persi per la progettazione. Da adesso ci sarebbero i fondi europei, ma bisogna chiederli e ottenerli. Con l'SFMR si prevedeva un 74% in più di utenti del treno, si prevedeva anche l'intermodalità con integrazione tariffaria, ma qui del bus ci sono solo le strisce gialle a terra e basta. I treni che transitano sono questi, non propriamente moderni. Dovrebbe essere la metropolitana di superficie questa. È un treno nuovo, non so perché l'hanno tolto. Abbiamo sempre la carovana vecchia, non si sa il perché.